L'attività preagonistica ha trovato spazio domenica scorsa a Somma Campagna allo Sporting Club Paradiso con i Trofei Veneti, competizione di salto ad ostacoli dedicata alle categorie non agonistiche, pulcini, esordienti, amatori ed emergenti. Da quest'anno il Comitato regionale del Veneto ha scelto di dare massima visibilità all'equitazione di base, con una manifestazione interamente dedicata ai ragazzi che ancora non si sono avvicinati alle competizioni agonistiche. E la scelta si è dimostrata vincente visto il buon numero di iscritti a questa prima edizione, con la partecipazione di circoli che generalmente non gareggiano ai campionati assoluti. A vincere il trofeo Veneto Pulcini è stata Beatrice Ferraresi. Per la categoria esordienti la vittoria è andata ad Alessia Bianchi, mentre il trofeo Veneto Emergenti è stato conquistato da Martina Cognato. Infine, primo posto per il trofeo Veneto Amatori ad Alice Faggion. In concomitanza si è svolto anche il trofeo Veneto Tecnici, riservato agli istruttori, con la vittoria di Andrea Bassan. I Trofei Veneti è stata una competizione realizzata su misura di chi sta muovendo i primi passi nell'equitazione. Ciò ha permesso ai giovani cavalieri ed amazzoni di aumentare il loro bagaglio di esperienza. Grande era l'attesa per questa prima tappa del Trofeo Teatro Equestre, iniziativa all'esordio assoluto per quanto riguarda le manifestazioni targate FISE. Ed il Comitato Veneto non ha tradito le attese grazie al Dipartimento guidato da Rudy Bellini, che ha organizzato domenica scorsa una splendida ed emozionante manifestazione al Circolo Equestre del Cristallo a Casale sul Sile. Nel singolare palcoscenico si sono cimentati giovanissimi atleti che si sono divertiti ad esibirsi con i loro cavalli di fronte a una folta presenza di pubblico. A seguire hanno sfoggiato la loro arte equestre la categoria senior, con esercizi emozionanti che hanno messo in evidenza la bellezza di una disciplina che esprime una delle forme più alte e coinvolgenti del binomio uomo-cavallo. A vincere la categoria junior il gruppo del Circolo Isola di Cimadolmo, con il numero Le Origini. Mentre per la categoria senior il primo posto è stato di un trio con l'esercizio I Ventagli. Trio che partecipa per il Circolo Free Horses di Volpago del Montello. A fine gara abbiamo avvicinato i vincitori per conoscere i segreti e le difficoltà di un'esibizione di teatro equestre. La difficoltà è di stare sempre a pari, praticamente parigliati, sempre vicini, e il numero di ventagli, sempre i ventagli nello stesso modo, stessa apertura, stessa chiusura, il ritmo, praticamente come un blocco esatto di 3 persone e 3 cavalli. Devi prendere comunque la musica, coordinarti comunque con un gruppo, con allievi, con ragazzi comunque, in modo da sviluppare un bel e soprattutto numero. Emozionare. E emozionare sempre. Appuntamento da non mancare con la prossima tappa del Trofeo Teatro Equestre domenica 27 giugno al Centro Equestre Veneto a Mogliano Veneto. È diventata la prima tappa del trofeo multidisciplinare quella di domenica scorsa a Casale sul Sile per il rinvio causa maltempo della prima uscita programmata al CTE Montello. Un buon esordio per il gruppo guidato da Giulia Borsato e Caterina Aziglio. Più di 100 percorsi sul campo di gara con i giovani atleti che si sono cimentati nella disciplina del dressage e a seguire con il salto ad ostacoli. E oggi sviluppiamo il dressage, il salto, il dressage al mattino. Questa volta erano molti, quindi abbiamo avuto dressage fino all'1 e tutto il pomeriggio l'abbiamo dedicato al salto ostacoli, dai più piccoli salti, la L40 fino alla LB80. Il trofeo multidisciplinare si sta dimostrando un'ottima occasione di crescita dei ragazzi che ambiscono a gareggiare nelle categorie superiori, grazie anche all'apporto dei tecnici che affiancano i loro cavalieri in queste importanti competizioni.
Nella domenica del multidisciplinare ha trovato spazio anche il settore pony, con la gara riservata ai piccoli cavalieri in erba. È stata l'occasione per mettere alla prova i più piccoli, con la valutazione prima di tutto della capacità di prendersi cura del cavallo, con la pulizia, la preparazione, la spazzolatura e la sellatura del cavallo, per poi passare alle loro capacità di realizzare dei piccoli percorsi. Questa è una prova che ci permette di capire l'attenzione dei giovani cavalieri verso i loro pony. Viene valutata la loro attenzione nella cura del cavallo anche con le norme di sicurezza, un pochettino le andature e la regolarità dell'esecuzione. Il prossimo appuntamento con il trofeo multidisciplinare è per domenica 27 giugno al Centro Equestre Veneto di Mogliano in provincia di Treviso.